Bambini. I bambini sono gioia pura, sorridono mentre dormono, appena aprono gli occhi hanno voglia di divertirsi, di scoprire, di vivere. Non celano i propri sentimenti, sanno che non serve, che fa male, esprimono tutto lasciando andare ogni peso. Sanno che basta un abbraccio, un sorriso per cancellare ogni incomprensione. Ridono tanto, spesso, risate contagiose che nascono direttamente dal cuore. Basta poco per farli divertire, ma non perché sono poco profondi, ma al contrario perché sanno cogliere il lato positivo di tutto. Se piove non sbuffano delusi che non possono giocare, ma anzi vedono nella pioggia la possibilità di divertirsi con le pozzanghere, di ballare sotto le gocce fresche, guardano il cielo con la speranza di vedere apparire l'arcobaleno. I bambini, lontani da ogni preconcetto, vedono la realtà così com'è, senza il bisogno di reinventarla. I bambini sono i miracoli che ogni giorno vediamo e a volte osservando la loro spensieratezza pensiamo vorrei tornare a quel tempo, quando tutto era semplice, non sapendo che il segreto è proprio lì. Abbiamo perso il loro punto di vista, il loro cuore libero, ma è dentro di noi. Dobbiamo solo imparare a essere nuovamente il bambino che eravamo, prendere per mano quella parte che abbiamo nascosto in fondo al nostro io e tirarla fuori, così da vivere in continua simbiosi, in perfetto equilibrio, unendo saggezza alla gioia del continuo stupore.